È signoraggio! E dicono che io sono come Bossi, come Berlusconi, non capiscono! È il famoso Michele Morini. Non capiscono come fa un movimento a nascere senza soldi, loro che sono i soldi e basta! I rimborsi elettorali hanno anche questa presa per il culo, ti dici che forse con la prossima legislatura ne sforneranno il 50%! Fanno il referendum per dire vogliamo la Corte dei Conti controllare, il referendum per le firme sui rimborsi elettorali. Devi mettere la mano nel portafoglio e restituire tutto quello che hai rubato da 20 anni a questa parte, non Corte Costituzionale. La Corte Costituzionale È il signoraggio! è 20 anni che fanno queste cose, non c'è stato un presidente di assemblea, un presidente di Cassazione dell'Alta Corte Costituzionale, non c'è stato un presidente della Repubblica, nessuno. Il presidente della Repubblica chi è? Perché non cominciamo di lì a fare i sacrifici? 240 milioni all'anno costa la Presidenza della Repubblica, 4 volte fa chi campava. Cominciamo da lì. È un Bilderberg napoletano. Perché non cominciamo da lì? Perché non siamo un'eccezione? Se usciamo dalla merda o se usciamo tutti insieme uniti o non ci esce più nessuno. Cominciamo da lì. Vai, mandi la finanza dei beni è fantastico. Falla vedere il niente, l'ho visto io. Che cazzo ci fai? Un finanziere che funziona, di chi è questo video? Delle arti, dove sono le arti? Dove sono le arti?